Un pop con sta nella padella, popi, e decise, decise di saltare, popi, e saltando, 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 popi, e saltando faceva così, e allora popi, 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 E allora Pofi, e Pofi, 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 e Pofi, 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 e Pofi, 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 due buon corso nella padella, Pofi, e decise, decise di saltare, Pofi, e saltando, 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 Pofi, e saltando, faceva così. E allora Pofi, e Pofi, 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 e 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 Pofi, Pofi, quattro porco sta nella padella, Pofi, e decise, decise di saltare, Pofi, e saltando, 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 Pofi, e saltando, E allora Popi, e Popi, Popi, Popi! Tutti i bambi, sta nella panella. Popi, e decide, decide di saltare. Popi, e saltando, saltando, saltando. e soltanto faceva così e allora Popi e Popi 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 e Popi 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 e allora Popi e Popi Popi e Popi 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 e Popi Popi Popi